Ehi, vedevi di poter andare via senza saltare? Un tempo vivevo la mia vita un quarto di miglio alla volta ed è per questo che eravamo fratelli perché lo facevi anche tu Questa è la tua macchina? La mia macchina È ufficiale, siete tutti liberi L'ambiente giusto per un uomo Ti vado a fare in giro? Dovunque voi siate Non importa se a un quarto di miglio o dall'altra parte del mondo Quello che conta nella mia vita saranno sempre le persone che ho davanti Proprio qui, proprio ora Salute, mi famiglia Salute Salute Tu sarai sempre con me E sarai sempre mio fratello Grazie a tutti Yeah, we came a long way I'll see you again